Non ti preoccupavo io, io sto marfuor Io sto marfuor, io sto marfuor A rete, sbarro sotto c'era, io sto marfuor Io sto marfuor, io sto marfuor Natizza, chi me lo doveva dire che mi innamoravo in carcere di Natizza Di Natizza, stai buon, buon, stai buon Con Sara Buon, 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 buon Sono andati via, sono andati via Spero che arrivi la ditta Sì, l'ho preso un fiore per... Ciao Sara, tutto bene? Ah, come si chiama? Rosa Sì, rosa lì? Sono un gasore in giro! Ho capito, ho capito Voi siete insciuti, sei una merda Sì Mi tengo un problema Mi tengo un problema E voi sapete che problema hai? Tu di chi? Chi sta? E che so chi sta? Chi sta so chi sta qua? Sì, chi sta? Che fanno la parodia a noi A noi? Ci vengono pure il culo Ci hanno rubato il pezzo, chi ha detto? Capite? Ci hanno rubato il pezzo A seconda stagione mi hanno fatto morire A te? Chi? E sei che mi ha chiesto? Tu, uomo e me Uomo e me! Uomo e me! Carmine! Io ti voglio bene Carmine! Mi voglio bene Lasciamse Lasciamse Ciao Nadezza Se tu volessi Ma chi è questo? È per te Scusate Scusate Questi orecchini Scusate E li ho rubati, si vede? Sì, scusate Nade Sì A massacarmi Perché? Perché sta arrivando No, non è possibile Sì, eccolo Sì, eccolo Ehi! Tenete niente a fare a chi sta ora della matrina Eh? Chi ha? Ma come va? Buongiorno Scusate Ehi Ma che va? Comandà Noi siamo in tacella Voi arrestate qui a parlare Arresto? Sì, no Rimanete Arresto Rimanete Rimanete con questo a parlare Vai! Noi ce ne am Sì, sì Sì, andiamo Tengo da confessare una cosa Eh? Chi ha detto che non mi piace Perché sta del nord E non mi piace perché noi siamo veri Eh? Non mi piace Perché? Ehi! Questo è grave Occupato il babà Ita ci ha portato in tacella In tacella Ah, stanno già in tacella In tacella Ehi! Vieni un attimo che te lo dico una cosa Che fa? Ha portato via una tizia Oh, non mi piace Oh, non mi piace Ita amo Carmine Non mi dimenticare Non mi piace No, non mi piace Carmine, per favore No Ok È rimasta solo una tizia in tacella Carmine in tacella E i song Sotto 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 I song Finito Fernuto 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 Fernuto